è un multi-tools in acciaio inox. Questo oggetto è un Gerber, fabbricato dalla Gerber negli Stati Uniti d'America. No, se la videocamera riprende, sì, fabbricato negli Stati Uniti d'America, dicevo. Gli utensili che contiene sono tutti bloccati all'apertura per evitare che si chiudano durante l'utilizzo, mentre vengono utilizzati. Dicevo, è in acciaio inox, quando chiuso è lungo 13 cm e pesa 228 grammi. Contiene 14 attrezzi che adesso andremo a vedere.